Ragazzi, guarda là, una gallina! Un'è, un'è! Guarda che è grossa! Bella grossa! Veloce sta a mangiarmi il sole nostro! Per rifiutarla la gallina, pensa un po' che deve essere! Bisogna farla venire da questa parte! Chi? Sì, sì, dai, dai! Ragazzi, su, ci siamo? Venga, venga, signor tenente! C'è una gallina grassa! Signor tenente, c'è una gallina! Brutta zozza, via da papà, via! Via, è bella, vedranno dove metto! Gli austriaci se ne accorgono, siamo fottuti! Ci vorrebbe del pane! Della mollica di pane! Grazie! Se avevamo la mollica di pane, chi c'è il pane? Magari ci fosse il pane! Fuori Oreste! Fuori che? Fuori Oreste! Ma chi c'è il pane? No, non c'è il pane! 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 Il pane è mio! Quante cose grassa! Era la riserva di vivere in riserva, signor tenente! Oh, a me mi aspetta la goscia! Dai, tira! Corto! Oh, ma che vuoi spremete? Il pane è mio! Ma le gallinette tutte, eh! Ammazza, che è un ostruzzo! Ostri anche gli austriaci! Oh! E appassa il nemico! Grazie, ha sentito la voce il maschio! È una gallina puttana! Ah no, aspetti, forse... Non la mangiamo noi, non la mangiano neppure loro! Mandic, che dicono? Dicono che il polastro aspettava loro! Perché noi qua ne avevamo già uno! Ma tu sai il tedesco? Io no! Andiamo, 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 ragazzi! Basta, ai posti, su! Basta, ai posti, ai posti! Tanto io mezza la mischia ci ho rimesso pure la pagnotta!